Oggi ci sono state anche le signore della mensa che ci hanno accompagnato, quindi la mensa è stata chiusa, uno sciopero è riuscito al 100% perché la produzione è stata ferma. Un presidio e uno sciopero che continuano davanti alla sede Electrolux di Susegana, dove da giorni il personale è in agitazione dopo il fulmine a ciel sereno dell'annuncio di 1700 esuberi in tutta Italia. Si chiedono certezze, ritiro del piano industriale presentato e risposte per le persone e per il territorio. Nel pomeriggio un incontro al Ministero del Mimit, domani l'arrivo del presidente Stefani con l'assessore Bitonci, ma più che vicinanza si chiedono risposte concrete. La garanzia che abbiamo è che ci staranno a fianco, però dire che ci stanno a fianco a noi servono degli atti concreti, questo è quello che noi chiediamo a tutti i livelli. Le rappresentanze dei lavoratori, oltre ad essere preoccupati per sé e le loro famiglie, per l'indotto e per il territorio, puntano il dito anche contro l'azienda stessa, che ha preso incentivi statali per poi scaricare i lavoratori. Ha preso i soldi per fare gli investimenti, ha preso anche la nostra salute, perché noi, quelli della mia età, abbiamo dato anche una parte della nostra salute e dedicandoci molto al lavoro e trascurando anche la famiglia. Adesso loro ci dicono questa cosa qua, cioè tanti di noi si ritrovano ad un'età che ancora non arriva alla pensione, con delle famiglie da mantenere. Tanti sono anche monoreddito. E dire che Electrolux non è nemmeno in perdita, anzi, ma vuole più marginalità, mentre la Cina si sta mangiando il Made in Italy anno dopo anno. La concorrenza cinese è un problema perché non solo il basso costo del lavoro, ma anche le materie prime vengono pagate molto di meno rispetto all'Europa. Già in Nord America è entrata una joint venture con Electrolux del gruppo Midea. E la nostra paura è che questo possa arrivare anche qui con tutto quello che c'è collegato, insomma, quindi eventuali perdite di posti di lavoro. Ci auguriamo di no, di non fare la stessa fine dell'azienda di Mel che produceva motori proprio per noi, che poi una volta acquistati dai cinesi hanno chiuso.